Non l'ho come giocato, lo capite, è il gioco che ho fatto qua lì. Non l'ho, non l'ho, non l'ho, non l'ho, non l'ho. Non l'ho, non l'ho, non l'ho, non l'ho. Non l'ho, non l'ho, non l'ho. Non l'ho, non l'ho, non l'ho, non l'ho, non l'ho. Non l'ho, non l'ho, non l'ho. Non l'ho, non l'ho, non l'ho. Non l'ho, non l'ho. Non l'ho, non l'ho. Non l'ho. Non l'ho. Non l'ho, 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 non l'ho. l'ho, non l'ho, non l'ho, non l'ho. non l'ho. non l'ho, non l'ho. non l'ho, non l'ho, non l'ho. non l'ho, non l'ho. non l'ho. non l'ho, non l'hanno. Non ci arrivi? lia di vent'e, eh, lo che è? Vatì in porca. Non ti guarda. Grazie a tutti.